L'amore è una cosa difficilissima perché tu non soltanto l'altro lo devi amare e lui ti deve ricambiare back tu l'altro lo devi amare soprattutto se ti fa schifo non tutti gli uomini sono così ma questo invece sì tutte le lettere di Jacopo Ortis ha fatto una pessima via Plata ha messo la testa nel cuore amore mio mi manchi molto ma tuo cugino compensa il vuoto quando uno ha fatto bene le medie è che lui deve andare a dare i baci con la lingua le capre nelle manche l'amore perché fa male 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 da morire senza te grazie a tutti grazie a tutti Grazie.